Due, quattro, uno, vai! Stai largo per sinistra, tre, taglia! In destra due, gira! 50, sciccana entri sinistra, occhio al taglio, devi farlo! 100, stai largo e tagli lo sterzo per tornante destro! 50 sinistra, due, tempi, chiude! Destra tre, lunga! In destra tre, chiude! Sinistra due, taglia! In sinistra quattro, tieni per destra due, chiude! In sinistra due, vai! 100, accenno sinistro, intornante destro! 150, stai largo! Per sinistra tre, taglia! In destra due, gira! 50, sciccana entri sinistra! 100! Stai largo per tornante destro! Non succede niente, eh! Tranquillo! Devi entrargli così! 50 sinistra, due, tempi, chiude! Destra tre, lunga! In destra tre, chiude! Sinistra due, taglia! In sinistra quattro, tieni! Per destra due, chiude! In sinistra due, vai! 100, accenno sinistro, intornante destro! 150! Stai a destra, sinistra tre, taglia! In destra due, gira! Stai calmo adesso, eh! Sciccana entri sinistra! Taglia bene! Ok! 100, stai largo per tornante destro lungo! 50! Sinistra due, tempi, chiude! In destra tre, chiude! In destra tre, chiude! Sinistra due, taglia! In sinistra quattro, tieni! Per destra due, chiude! Sinistra due, cento, accenno sinistro, intornante destro! 150! Stai largo per sinistra tre, taglia! Destra due, gira! 50! Siccana entri sinistra! 100! Stai largo per tornante destro lungo! 50! Sinistra due, tempi, chiude! Destra tre, lunga! In destra tre, chiude! In sinistra due, taglia! In sinistra quattro, tieni! Destra due, chiude! In sinistra due, vai! 100! Accenno sinistro, intornante destro! 150! Stai largo per sinistra tre, taglia! In destra due, gira! 50! Siccana in sinistra! 100! Stai largo per tornante destro lungo! bravo, 50, sinistra due tempi chiude, destra tre lunga, in destra tre chiude, sinistra due taglia, in sinistra quattro tieni, per destra due chiude, in sinistra due vai, 100, accenno sinistro, in tornante destro, 150, stai largo, sinistra tre taglia, in destra due gira, 50, sinistra, 100, stai largo per tornante destro lungo, 50, sinistra due tempi chiude, e destra tre lunga, in destra tre chiude, sinistra due taglia, in sinistra quattro tieni, per destra due chiude, in sinistra due vai, 100, guarda che vai fuori adesso, accenno sinistro, tornante destro, ti stavi divertendo, 150, stai largo per sinistra tre taglia, destra tre, in sinistra tre diventa quattro, e stai largo per sinistra tre, due tempi.